Antonia Pozzi, Prati Forse non è nemmeno vero, quel che a volte ti senti urlare in cuore, che questa vita è, dentro il tuo essere, un nulla, e che ciò che chiamavi la luce è un abbaglio, l'abbaglio supremo dei tuoi occhi malati, e che ciò che fingevi la meta è un sogno, il sogno infame della tua debolezza. Forse la vita è davvero, quale la scopri nei giorni giovani, un soffio eterno, che cerca di cielo in cielo chissà che altezza, ma noi siamo come l'erba dei prati, che sente sopra di sé passare il vento, e tutta canta nel vento, e sempre vive nel vento, Eppure non sa così crescere da fermare quel volo supremo, né balzare su dalla terra per annegarsi in Lui. Grazie. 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 Grazie.